Rupert Grintin Harry Potter e la Pietra Filosofale, Harry Potter e la Camera dei Segreti, Harry Potter e il Prigioniero di Azkaban, Harry Potter e il Calice di Fuoco, Harry Potter e l'Ordine della Fenice, Harry Potter e il Principe Mezzosangue, Harry Potter e i Doni della Morte parte 1, Harry Potter e i Doni della Morte parte 2 Meto Liri in Spikids 2 L'Isola dei Sogni Perduti, Missione 3 di Game Over Trevor Morgan in Jurassic Park e il Poldano in Il Club degli Imperatori Aman, Iol in Bad News Bear Samuel Grueni la figlia di un soldato non piange mai Cori Bacchini in fondo, Alquarezza Ceri David Coppe in Echi Mortali Michael Perkins in Hardball Bradley Cori Elin Il Mio? Caneschi Paolo Pininvi per Abraham Bloomin c'era una volta in America. Ed, 2003.